Spunta a Milano il nuovo glamour firmato Versace. Per Donatella l'eleganza è fatta anche da elementi di base. Grintoso il completo nero con gonna modellata da fasce elastiche, abbinato al top stile heavy metal. Siamo davanti al lusso disinvolto che avanza con ampie gonne di raffia mischiata al filo di seta e persino stampata a motivi floreali. Certo, questa non è roba qualunque, la t-shirt dotata di macrostampa floreale che diventa un abitino stretto da un'alta cintura di pelle nera. Il pantalone passepartout ha inserti di chiffone, applicazioni di rose in pelle. Bella, ma adesso diventa un po' monotona l'eterna Sicilia immaginata da Dolce Gabbana come un sogno felliniano volutamente folle. Il duo stilistico utilizza le immagini dei grandi templi presenti in ogni angolo dell'isola. Tutto è trasfigurato, un po' surreale come nel Satyricon, ma senza il senso della decadenza dissoluta che quell'opera di Fellini trasmetteva. Qui in passerella tutto ha una gioiosità positiva, solare, dorata, come le monete che riempiono abiti, scarpe, borse, orecchini e cinture. Ma l'Eden era veramente così dorato? È tutto un gioco di tessuti pesanti e leggeri a Milano, più che un'ispirazione e un'esigenza commerciale, lo chiede il mercato globale. C'è comunque nell'aria voglia di leggerezza, accolta dallo chiffon, esaltata dai ricami con Emporio Armani Collection. La gentilezza è fatta di stampe romantiche o audaci, ma quasi sempre floreali, viste un po' ovunque, non soltanto in questa sfilata. L'estate avrà come vezzo il foulard, di maglia metallica o montato sul fil di ferro come una collana, interpretando così anche l'accessorio più bon ton che diventa esclamativo, un piccolo esempio della creatività italiana.